della strada sulla Romea a Campagna Lupia, camionista perde la vita travolto dal carico di lastre d'acciaio che finisce nella cabina di guida dopo una brusca frenata. Omicidio di San Stino, l'esito dell'autopsia: Chiara Guerra massacrata dal nipote 17enne con 42 coltellate, finita con un colpo alla nuca. Dopo il giro di vite della Polizia Locale di Venezia per far rispettare le regole del commercio in lagune terraferma, continuano i controlli sui monopattini, pesantemente sanzionato un cittadino di origine straniera. Presentato a Roma il piano industriale di Sigit per la speedline di Santa Maria di Sala, lo stabilimento è salvo, ma ora vanno avviate le trattative per i lavoratori. Firmato dal Ministero delle Infrastrutture e dei Trasporti il decreto atteso da 2 settimane che regola la continuità amministrativa dell'Autorità per la Laguna e della gestione del sistema MOSE. Entra nel vivo uno degli appuntamenti più attesi dell'estate veneziana, con tanti eventi in campo all'ombra del campanile a San Pietro di Castello. Buonasera e ben ritrovati con l'informazione veneziana di Antenna 3. In apertura di questa nuova edizione del telegiornale, un incidente mortale avvenuto nel primo pomeriggio a Campagna Lupia, lungo la Romea. Un camionista ha tentato di evitare l'impatto con un'auto, ha perso la vita. Tragico incidente all'Ova di Campagna Lupia all'altezza del distributore di benzina Vega lungo la Romea poco dopo le 13. Un camionista che trasportava lastre d'acciaio ha perso la vita finendo contro l'auto guidata da una ragazza di 24 anni, ora in gravissime condizioni. Secondo una prima ricostruzione, l'uomo nella frenata per evitare l'impatto con l'auto sarebbe stato schiacciato dalle lastre che, scorrendo in avanti, hanno divelto la cabina schiacciandola. Sul posto sono intervenuti anche i vigili del fuoco da Mestre, Mira, Piove di Sacco, oltre al suo M118 e l'elisoccorso che ha trasportato d'urgenza la 24enne all'ospedale di Mestre. I mezzi sono finiti di traverso sulla carreggiata, bloccando completamente il passaggio. Sul posto è intervenuta una pattuglia della Polizia Stradale di Venezia per effettuare i rilievi, oltre ai carabinieri di Vigonovo per la gestione della viabilità. Traffico in tilt per ore. E torniamo a parlarvi dell'omicidio di San Stino con l'esito dell'autopsia. Chiara Guerra massacrata dal nipote 17enne con 42 coltellate, finita con un colpo alla nuca. Chiara Guerra è stata massacrata con 42 coltellate. I colpi letali sono stati 2, il primo al torace, la lama ha trapassato il cuore, poi quando l'insegnante 53enne era già a terra è stata giustiziata con una pugnalata tra il collo e la nuca. L'esame autoptico, durato oltre 4 ore presso l'ospedale civile di Portogruaro, è stato eseguito dal medico legale Antonello Cirnelli, incaricato dalla Procura dei Minori di Trieste, alla presenza del consulente della difesa Alberto Furlanetto e dei carabinieri. La morte è sopraggiunta in qualche minuto per l'imponente perdita di sangue. Chiara ha provato disperatamente con tutte le sue forze di difendersi, ha riportato numerosi tagli sulle braccia nel tentativo di schivare la furia omicida del nipote. Il 17enne reo confesso accusato ora di omicidio volontario, un delitto efferato che si è consumato all'interno della legnaia nella proprietà di famiglia. Il 17enne ha poi tentato di dare fuoco al corpo della zia, forse utilizzando della benzina, ma le fiamme si sono spente quasi subito. Così il nipote ha caricato la zia priva di vita in una carriola, l'ha coperta con un telo, poi ha gettato il cadavere nel fiume assieme al coltello utilizzato per ucciderla. Si tratta di una lama non lunga, forse 10-11 centimetri. Fra le questioni da chiarire, come il giovane possa essersi fratturato il metacarpo. Non si esclude possa essere accaduto durante la colluttazione, ma questo sarà da verificare. Il 17enne ha sempre sostenuto fosse accaduto mentre stava facendo dei lavori a casa. Certo è che aveva sul corpo numerosi graffi, probabilmente di Chiara, che aveva tentato di salvarsi la vita. Invano la furia del nipote non le ha lasciato scampo. Il 17enne si trova ora nel carcere minorile di Rovigo. Durante l'udienza di convalida ha parlato con il GIP di Trieste ed ha raccontato la sua verità. Ha parlato del rapporto con la zia, di quella lite violenta terminata nell'omicidio. Prima dell'esame autoptico, la salma era stata anche sottoposta ad un TAC total body. Il medico legale ha ora 60 giorni per depositare le proprie conclusioni. È probabile che già nelle prossime ore, previo nulla osta, alla sepoltura della Procura minorile giuliana, le spoglie della donna vengono messe a disposizione dei familiari per il rito funebre.
E intanto raid nell'abitazione del 17enne accusato dell'omicidio. Nonostante l'abitazione fosse sotto sequestro, qualcuno ha fatto irruzione scavalcando il cancello ed è riuscito a entrare forzando porte e finestre, rubando numerosi gioielli per un valore ancora da quantificare. Sul furto indagano i carabinieri, che al momento escludono che i ladri possano essere collegati in qualche modo all'omicidio commesso lo scorso 11 giugno dall'adolescente. Certamente sapevano che l'abitazione era vuota e sotto sequestro per via dei sigilli visibili dall'esterno. E dopo il giro di vite della polizia locale di Venezia per far rispettare le regole del commercio in laguna e in terraferma, continuano i controlli sui monopattini. Pesantemente sanzionato un cittadino di origine straniera. Ci sono alcuni spazi commerciali, alcuni chioschi, alcuni banchetti che non rispettano questo tipo di idea di decoro, che non ci aiutano a regalare un'immagine di Venezia corrispondente alla nostra idea di Venezia, che è l'idea della bellezza, della qualità, della lentezza, dell'autenticità dei prodotti. Quindi sicuramente saremo inflessibili. Sono iniziati negli scorsi giorni dei controlli significativi in molte assi principali della città e quindi continueremo così. Giro di vite della polizia locale per chi non rispetta le regole del commercio. 12 chioschi di ambulanti sono stati controllati, riscontrate numerose violazioni amministrative, scattate diffide e un sequestro, con conseguente protesta plateale di 2 commercianti sanzionati che si sono tuffati in acqua per protesta. Per uno è arrivato l'allontanamento dalla città per 2 giorni e una sanzione di 450 euro, l'altro invece è stato accompagnato al comando per l'identificazione e denunciato per resistenza a pubblico ufficiale. Il sequestro della merce sicuramente è un deterrente per dare indicazioni corrette a chi pensa di non rispettare le regole. Abbiamo visto che questa cosa qua sicuramente infastidisce e funziona. In totale sono state comminate 36 diffide amministrative con relativo sequestro di 163 articoli per un totale di 2.064 euro di multe. Questo è solo l'inizio dell'intervento voluto dal sindaco, quindi insieme con il vice sindaco Zaccariotto stiamo preparando appunto tutta una serie di interventi insieme alla Polizia Municipale, che sta facendo un grandissimo lavoro. Tra l'altro arriveranno altri agenti per il commercio, stiamo aspettando appunto di rinforzare questa struttura ed è insomma legato comunque al commercio, è legato anche alla sicurezza. E siamo partiti fin da subito con un sopralluogo proprio per avere una visione, un'immagine di insieme che possa interessare più punti. Dopo quel sopralluogo che l'abbiamo fatto sia in terraferma per quanto riguarda la situazione di via Piave e le laterali, sia per quanto riguarda Venezia, centro storico, abbiamo cercato di pianificare tutta un'altra serie di interventi. Intanto non si ferma la campagna di controlli straordinari sui monopattini elettrici avviata dalla polizia locale. Durante i servizi di monitoraggio è stato intercettato un altro monopattino elettrico non conforme alla prescrizione di legge. Trattandosi a tutti gli effetti di un ciclomotore, al conducente sono state contestate la mancanza del casco protettivo obbligatorio, la mancanza della targa di ciclomotore, di immatricolazione e assicurazione del veicolo. Il quadro delle irregolarità è stato ulteriormente aggravato dal fatto che il conducente era completamente privo della patente di guida necessaria per condurre i ciclomotori. Il cumulo delle violazioni amministrative ha comportato sanzioni per un importo complessivo di oltre 4.000 euro e il sequestro del mezzo. Il conducente è stato deferito anche all'autorità giudiziaria perché inottemperante al foglio di via obbligatorio dalla città di Venezia, precedentemente emesso a suo carico dal questore. Infine, trattandosi di un cittadino straniero, sono tuttora in corso approfondite verifiche volte a stabilire la regolarità della sua presenza sul territorio nazionale, attività condotta in collaborazione con l'Ufficio Immigrazione della Questura di Venezia. Con il suo stipendio da commessa le è impossibile pagare un affitto a Venezia. In attesa di una casa pubblica, da 4 anni dorme sui divani degli amici che li ospitano. È il caso di Marica, che è stato denunciato alla rete solidale per la casa. Attualmente sì, è senza fissa dimora, pur lavorando, e qui abbiamo altri utenti in questa situazione.
e non ha attualmente speranze perché si è rivolta anche agli uffici della coesione sociale ma non ha avuto risposte. Quella di Marica e della sua odissea senza una casa è stata definita da Susanna Polloni, portavoce della Rete Solidale per la Casa, la storia di un abbandono istituzionale, ma anche un caso emblematico di come si viva oggi in una città come Venezia, dove avere uno stipendio può non essere sufficiente. Da quanto tempo è senza casa? Da 4 anni. E com'è la sua vita? Dove dorme? Dormo sui divani delle persone che mi ospitano. Posso chiederle che mestiere fa? E io faccio la commessa. Nel 2020, con il lockdown del Covid, Marica, che ha preferito non farsi riprendere dalla telecamera, non è stata più in grado di pagare un affitto da 700 euro al mese per 40 metri quadrati di una casa al Lido. Anche adesso che ha ripreso a lavorare, però, il mercato immobiliare veneziano rimane, anzi è forse ancora più inaccessibile di prima. Se prima si pagava 700 euro per 40 metri quadrati, adesso si paga 700 euro, 750 per 35. Ha paura? Sempre, tutti i giorni. Un giorno hai lavoro, un giorno non ce l'hai più e siccome la città gli serve per attirare turisti e incassare introiti, tu sei solo un numero e allora ti dicono che devi andare a Mestre o Marghera o addirittura più fuori a Mogliano per vivere. Marica ha partecipato al bando ERP 2022, le cui assegnazioni erano state congelate ad aprile del 2024 a causa del giudizio pendente sulla presunta incostituzionalità dei criteri del bando. È risultata 80esima nella graduatoria del 2022, che prima del blocco delle assegnazioni che è avvenuto ad aprile 2024 comunque sono state assegnate poco più di 100 case, dunque sarebbe dovuta rientrare. Ma noi abbiamo comunque generalmente anche altri casi di utenti che in situazione di provvisorietà dovuta a assegnazioni date da emergenza abitativa e che sono arrivati in posizione utili per l'assegnazione ma non hanno ricevuto un'assegnazione definitiva e non si capisce il perché, vorremmo capirlo. Nuova avvertenza Speedline dopo l'incontro al Ministero con Sigit per salvare lo stabilimento. Ora si avviano le trattative su occupazione e salari. Presentato a Roma il piano industriale di Sigit per la Speedline di Santa Maria di Sala, specializzata nella produzione di cerchi in lega, ora in amministrazione straordinaria. Nell'incontro al Ministero delle Imprese e del Made in Italy, alla presenza del ministro Urso, dei 3 commissari e dei delegati sindacali di FIM-CISL e FIAM-CGIL, il gruppo torinese ha illustrato il suo progetto per l'acquisizione dell'azienda veneziana. Un investimento di 20 milioni di euro da parte della multinazionale che si è aggiudicata il bando internazionale. Lo stabilimento è salvo, ma ora bisogna pensare ai lavoratori. Noi come organizzazioni sindacali abbiamo ribadito quelle che sono le direttrici principali per poter arrivare e giungere a un accordo, ovvero il fatto della salvaguardia occupazionale, il presidio industriale nel territorio e la salvaguardia reddituale. Sicuramente dal punto di vista del presidio sul territorio l'azienda ha specificato che manterrà le produzioni a Tabina. Questo è un elemento per noi fondamentale ed importante, rimane una distanza e dovremo fare un gran lavoro per accorciare quelli che sono i livelli di occupazione attualmente in essere e quelli che invece ci sono stati presentati ieri, e dall'altra parte dovremo fare un gran lavoro per la salvaguardia reddituale. Ci sono dei segnali incoraggianti? Sicuramente sì, c'è ancora molto lavoro da fare e le prossime settimane saremo concentrati per confrontarci con le lavoratrici e i lavoratori e per sviluppare la trattativa che si terrà tutta al Ministero, perché il Ministro e le istituzioni vogliono presenziare su quello che sarà lo sviluppo di questi prossimi incontri per giungere a un'ipotesi di accordo che auspichiamo sia sviluppata il prima possibile. Ed è stato firmato un nuovo decreto atteso dal 9 giugno che riguarda il Mose. Soddisfatto il sindaco Venturini e il presidente Rossetto. Firmato dal Ministero delle Infrastrutture e dei Trasporti il decreto atteso da 2 settimane che regola la continuità amministrativa dell'Autorità per la Laguna e la gestione del sistema Mose. Il decreto si era reso necessario dato che il MIT, prendendo atto degli allarmi seguiti al mancato trasferimento di fondi e risorse dal provveditorato alle acque alla nuova autorità, aveva deciso di rimodulare e riprogrammare la transizione. Verrà così garantita la continuità tecnico-amministrativa dell'infrastruttura con tutela sia dei
sollevamenti che dei livelli occupazionali, spiega il comunicato. Un risultato importante, atteso e non scontato, ha commentato il sindaco Venturini, frutto di un lavoro costante e di interlocuzioni con il governo. Ringrazio tutte le persone che hanno collaborato per questo risultato, non scontato, non semplice. Negli scorsi giorni ero a Roma anche per risolvere questa vicenda e per fortuna finalmente il risultato è arrivato. Ora possiamo concentrarci sul completamento di questa straordinaria opera e sull'avvio dell'autorità per la laguna in maniera ancora più rapida e ancora più decisa. Piena soddisfazione espressa dal presidente dell'autorità per la laguna Roberto Rossetto. Ringrazio il ministro Salvini, ha detto il capo di gabinetto del MIT, in particolare il direttore generale Calogero Maugeri, tutti gli staff tecnico-amministrativi, per l'impegno profuso nel redigere quello che rappresenta un complesso articolato legislativo che consente di ben coordinare le iniziative in essere del provveditorato alle opere pubbliche sulla base della convenzione col Consorzio Venezia Nuova e le nuove attività dell'autorità per la laguna, integrando questi due momenti attraverso un'intesa fra i due enti. E il salvataggio del Casinò di Venezia diventa oggetto di studio, ne parla un libro. Il salvataggio del Casinò di Venezia, raccolto sull'orlo del precipizio dei conti e riportato in auge, salvando tutti i posti di lavoro, è diventato un esempio virtuoso e un modello da studiare. Con interesse viene raccontato in un libro scritto a 4 mani dall'assessore comunale al bilancio del Comune di Venezia e alle società partecipate Michele Zuin e dall'avvocato Adalberto Perulli, docente universitario anche a Ca' Foscari di diritto del lavoro, due dei protagonisti di questo salvataggio, reso possibile anche grazie a un bel gioco di squadra che ha coinvolto parti sociali, lavoratori, management e tutti i consigli di amministrazione della Casinò SPA che si sono susseguiti negli anni. Le relazioni industriali nella crisi tra conflitto e contrattazione, questo è il titolo del libro, scritto e presentato nella sala consigliare del Comune di Venezia a Ca' Farsetti. Entrambi gli autori non percepiscono alcun diritto dalla vendita del libro. Sono molto felice perché è il mio primo libro e tra l'altro su una materia che ho trattato come assessore, ma anche diciamo un po' professionalmente, perché chiaramente è una materia molto, molto tecnica legata alle società partecipate. Da un'azienda che era sull'orlo del tracollo, nel senso che si prevedevano o licenziamenti o liquidazione della società, si è trovato il modo di uscire da questa crisi, portare la società in attivo, mantenere i posti di lavoro e rilanciarla verso un successo che sta avendo in questo momento. Abbiamo pensato che questo fosse davvero un caso da sottoporre anche all'attenzione degli studiosi delle relazioni industriali e del diritto del lavoro, perché è un concentrato di metodi, tecniche, giurisprudenza, volontà politica. L'esito è stato positivo. Che il salvataggio del Casinò di Venezia era un obiettivo importante in sé, ma importante anche per il Comune. Durante la trattativa sindacale, che è stata eterna, nel senso che è durata più di 2 anni, ogni volta dicevamo sia durante che alla fine, ma bisognerebbe scrivere un libro su questa cosa. E alla fine effettivamente abbiamo deciso di scrivere un libro. E tratta di tutta quella che è da dove siamo partiti e dove siamo arrivati, e poi tutta la parte tecnica che ha curato molto di più il professor Perulli, che è legata appunto alle relazioni industriali, cioè alla trattativa sindacale. Ed entra nel vivo uno degli appuntamenti più attesi dell'estate veneziana, con tanti appuntamenti in campo all'ombra del campanile a San Pietro di Castello, un sestiere della città che ancora esiste ed è vivo. All'ombra del campanile attorno alla basilica concattedrale di San Pietro di Castello, migliaia di persone si ritrovano ogni anno per una delle sagre veneziane più amate. È la festa di San Pietro di Castello, che si rivolge a tutti i giovani, adulti, bambini e anziani della comunità. A Ca' Farsetti la presentazione del programma di questo appuntamento ha la presenza anche del delegato alle tradizioni Giovanni Giusto, consigliere comunale. Anima della festa sono da sempre i tantissimi volontari, tutti impegnati a titolo gratuito, coordinati dal presidente del comitato organizzatore Paolo Basigli. Valori, tradizioni e divertimento fino a lunedì 28, festa dei Santi Pietro e Paolo.
25 c'è l'esplosione della festa in campo con tutti gli stand gastronomici, con tutte le iniziative. 5 giorni impegnatissimi di concerti, di spettacoli, di intrattenimento, di regate, di presentazione di libri, cose di giochi per i bambini, e tantissime cose in continuazione, per poi passare a domenica 28, che invece è il giorno solenne della festa di San Pietro di Castello. Domenica a presiedere l'Eucaristia ci sarà il Patriarca di Venezia, Monsignor Francesco Monaglia. La presenza del Patriarca di Venezia e tutte le autorità civili e militari presenti in città, dove faremo anche un corteo acqueo di ingresso con le barche portate a remi dalla Remiera a Castello, dove salirà il Patriarca, ci sarà un'altra barca con la banda musicale, per poi fare la solenne celebrazione domenica 28 nella Basilica con Cattedrale di San Pietro di Castello. Ora si entra nel clou dei festeggiamenti aperti nel segno di San Lorenzo Giustiniani, primo Patriarca di Venezia. Abbiamo un po' ampliato gli stand e organizzato meglio tutto il settore stand gastronomici e per alleggerire le presenze alle code, che sono sempre sicuramente molto importanti e speriamo di farci, abbiamo messo in piedi la presenza di cicalini che uno può ritirare alla cassa quando fa l'ordine e poi potrà girare per il campo e verranno chiamati quando il vassoio è pronto. Speriamo che questo sia un grande servizio di miglioramento di quello che può essere questo settore, che è sempre tanto difficile da gestire, perché i spazi e le persone che abbiamo, le macchine che abbiamo sono limitati e la gente invece è tantissima. Speriamo di farcela. E questa era anche l'ultima notizia di oggi. L'informazione veneziana di Antenna 3 vi dà appuntamento alla prossima edizione. Dopo la sigla, le previsioni meteo. Grazie per essere stati con noi e buona serata.